Vado a guidare le scavature Dormirà felice E' una situazione pericolosa Con un cingolo a terra e un po' di peso Ma voi non ci potete prendere Mi hanno fatto Eh ma sei contro luce cazzo Mio fratello E' bravissimo a fare video Una tecnica eccezionale Da farti girare la testa Più piccoli così non vieni cazzo E' bravissimo a fare video E' bravissimo a fare video